grandi colossi della musica napoletana, tra cui entra di diritto Mario Trevi. Abbiamo al telefono il nipote Salvatore Architravo. Buongiorno. Buongiorno a voi e buongiorno agli ascoltatori di Radio Marte. Allora, questo ragazzo che sentite non è che ha 80 anni, No. Quant'anni Dentro. hai? Dentro. No. 32. Ha 32 anni, ma è un'enciclopedia della musica classica. Vabbè, ma è il Pure più nipote. piccolo di me. Ma è il nipote di Mario Trevi, questo qua è. Quella è una fortuna però, perché ho un nonno che Hai capito? vero. Ma hai Vero. capito chi è il nonno? Cioè, No, capito? Sto infatti. guaglione è cresciuto a canzoni classiche. Pane e canzoni classiche, E proprio. poi è anche un bravissimo regista. Insomma, vabbè, poi ne parleremo Grazie. nelle altre puntate. Facciamo Netflix. La mia idea è di raccontare le canzoni napoletane come se fossero degli episodi, delle una serie. bellissima idea. Allora, che ci racconti di Catena? Vogliamo un po' di storia e poi la trama. Va bene? A te la Allora, linea. Catena è una canzone del 1944, edizione Gesa, di Santoro e Rossetti. Questa canzone è stata ripresa nel corso degli anni da molti interpreti, tra cui Carlo Buti, Claudio Villa, Franco Ricci, Mario Abate. Poi nel 1966 è nata questa versione di nonno Mario Trevi con quel bel arrangiamento di Edoardo Alfieri, che diciamo per internet è rimasta a quanto pare una delle migliori versioni. Però ovviamente il nonno non è il primo interprete, questo tende a precisarlo. Sì. Senti, invece la trama qual è? È la storia, è l'amore, trama no? è, diciamo, allora dalla fine dell'Ottocento nella canzone napoletana c'è sempre una femmina che fa sparpatia nomma. È vero, è vero. Quindi questa catena è rappresentata da questa Maria che non ricambia l'amore di questo amante, di quest'uomo. Quindi tu si catena perché mi hai legato il cuore. Ecco. Quando c'era ancora questa c'era ancora la metafora nella canzone napoletana. È l'amore, guarda che una cosa del genere l'ha cantata anche recentemente, mo faccio un nome che vi farà drizzare i capelli, Achille Lauro, no? Sì. Nel Come pezzo no? Se la vi, lui parla proprio di quest'amore che diventa catena, tu sai che può farti male, sai a cosa vai incontro ma non riesci a rinunciarvi. Allora qui l'autore dice per me tu si catena, pallatasi Maria, cioè per gli altri sei una donna da amare, bella, No, e poi socievole, però per me invece sei questa cosa a cui non riesco a rinunciare pur sapendo che mi fa male. Ecco, questo poi è. abbiamo Gelier, una catena. Come Poi dicevi? subentra anche la figura materna, come in molte canzoni napoletane. Infatti dice mamma chiagna tutto loro, mi dice figli non la pensa più. Però che il rubietto fai scordare che il rubietto, come Grazie Salvatore, grazie. Grazie a voi, un abbraccio, buona giornata.